a questo silenzio che protegge le nostre strade e alla vita che grida dei balconi a chi è fermo ma si muove e a chi dà tutto senza chiedere nulla a chi è stremato ma ci dà forza per sperare e alla bellezza che non smette mai di ricordarci chi siamo alla paura che risvegli il coraggio e al sorriso che dà senso a ogni fatica a chi è stanco ma non molla a chi è lontano ma sa starci vicino e a chi è spaesato ma si sente ancora un paese all'italia che ancora una volta resiste